E vai, stendo una gamba. Uno, tallone giù, su e ripiego. E ancora, due, tallone giù, su e ripiego. Portate la mano destra sul poggio a spalle e qui potete, volendo, prendere anche la scinghia lunga, così da rendere l'esercizio sicuramente un pochino più semplice. Ci pieghiamo, se è necessario vi allontanate un pochino dal poggio a spalla e andiamo a lavorare il tricipite. Uno, sempre otto volte. Due, respiro. Tre, ancora spingi la mano sul poggio a spalla e questo è molto importante. sulla footbar, gamba contro il poggio a spalla e l'altra gamba in questa posizione. E da qui. Tieni bene alta questa parte, quindi senti la scapola come se volesse salire verso l'alto. e da qui vai, fuori aria e inspiro, torno. E lo facciamo per sei volte. Tieni e torno. Ancora vai, tieni e torno. Tre. Attenzione allo sguardo. Avanti, verso l'ombelico. avanti, verso l'ombelico. L'ultimo. E esso. E ripiega. Mi risiedo. Fuori aria. Vai. Quattro. Ancora due. E l'ultimo mi fermo. Stendo la gamba avanti e poi piego e stendo la gamba di dietro. Fuori aria. Due. Respiro. Tre. Spingi sempre con le braccia. Cinque. L'ultimo. Stretch. Tieni e approfondisci. Piego sulla gamba davanti e ripiego.